Dall'inizio, così, così Questo giro deve essere così Figa, ma poi le siano due sole e ci vuole Così No, non riesco ragazzi Dai, così Ok Eh no, è quest'operazione che vi riesce di fidare Appoggia la guancia, ascolta Brava, bravissima Bravissima Te conosco mascherina, brava Sì, conosco tu pare, conosco tu vara E anche a tutti i tuoi parenti Vara, vengo qui E tra il da sì, ho detto i tuoi parenti, vara Ecco, di allora Adesso riprovo da sola Così No, no, indietro Così non ce la faccio Ok Ti vengo a fila ma così, la mano in faccia Ah ecco, mi potevi dire anche prima Porco, c'è il segreto questo Cazzo Eh brava, grande Dai, ti smetti Oh, no, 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 no Right true Nicolai